Ma vuoi appare? Sempre fa! Sempre fa la biglia! Sempre prestà! Presto la biglia! Alla biglia! Grazie mille! Ecco! Ecco qua! Ecco qua! Sono qui che ho lavorato tutti io Mi ha fatto qualcosa E così faccio il cuore E affidio la lana Affidio la lana Per fare la chance Passi, passi Ecco qua! Ecco qua! Ecco qua! Non c'è un'ora già? Eh sì, non c'è un'ora già che farebbe E fa l'ora che sono le corbelli Non c'è Ecco Ma come? Allora, mi parlo più in testa perché mi sono andata a servizi a Turenti E allora, mia mamma mia parlava Ma più in testa In italiano Fai, vabbè, se facciamo a parlare il patuano Ma A me non è anche in Piazza Panta Le patro figli Per allora per fare i superabietti in testa La cordella La cordella E allora E allora Sì, ma che ha detto che A fare le cordelle Favessi Le patro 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 Le patroma Le pat fro Le patro Le pat mariti Le pat to Le pat Le pat Le pat e pensi già che questa maria è collicita e mica ormai sarebbe l'ora e pensi parmi, eh? Ah, ma chi ha questa propria pretesa? Alla l'acvento è pieno di Bosch in Manau, al gruppo bianco, a venire qui da fuori, ah, a venire qui dalla tavola. Sì, sì, ci sono tanti Bosch come dici qui, e non c'è una ma le peipacche sia grande, eh? Sì, la venire contenta. Invece ci prendonoci la maria vitina. L'inizio non è venuta a dire, senza l'auto. E lui deve maria anche il cizzo. Ma il nostro mandaio a soppare sta per maria avanti. Sopera mamma, ha un po' di sopera. Terribile. Quella del Cina lì, ah, è terribile. Che l'ingosso. Meno male che è Magna Giustina che è più brava. Chi la si cambia del vino, ma come ti capisci per la tibale. Sì, sì, sì. E perché ha mostrato tante cose. Guarda. E tu, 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 tu. E tu, tu, tu per ti. A tu, tu, tu sei orgoglioso. A tu, tu, tu sei orgoglioso. A tu, tu sei orgoglioso. Eh, sì. Perché mi sono buone. Ah, invece ti devi ringraziare, che lei è mai andata un po' qua. Eh? Sì, ti devi ringraziare anche lei. Intanto, è venuta a fare l'acquento. Eh? Perché lei ha fatto. Ed è un po' buono così. Che è un po' buono così. Eh? Perché lei è andata un po' buono così. E' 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 un po' buono così. Ah, ecco. Ma. Allora. Ah, uè, uè. Ma come è il nastro? Come siamo sì, proprio? Come? Nessi? No, no, il nastro. Eh, il nastro, non ci non si. Rivano. Rivano. È il più bello, il più bello e tutti. Eh già. Il mio cammino è il più bello. Ma l'ho già fatta? O tu ti spetti la ferra per capire? Ah no, ma l'ho già fatta il patema. Ma tu, come il solito. Ti capisci di andare a meccato. E' la parma, eh? E' la parma. Eh, la parma. E' la parma. Come vuole fare? La parma. E' la parma. Eh. E' la parma. E allora, il padre è il nastro del battesimo al camminino. E' la parma. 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 la tua figlia, dai dai un po' di... Eh, vede! Vabbè, non si è cresciuta con i bambini Oh, un camminino Vabbè, che bella Volevo che arriva Tappu Grazie Allora, lo taccuma Lo taccuma, aspetta Lo taccuma Vabbè, ma è venuta qua La marvitina Sì, vieni qua qua Ah, taccuma con la marvitina La marvitina Allora, quella della marvitina Vieni a cercare Vieni a cercare quella della marvitina Vieni a cercare quella della marvitina Ecco Parei, aspetta qua Ciao Vieni a cercare Oh, beh, allora, adesso finì Hai ancora un mezzo prima che sia la festa Ma io Sono in tanto veloce E poi Niente vengono temi La lampa più veglia a chiuse queste fie Lampa più veglia, no? Vieni a cercare Sì Hanno mai la festa E non c'è la festa E vengono la festa E mantenete la festa Adesso E faccio la festa E viene lì E viene la festa E viene la festa E viene la festa Viene la festa Lo mio E non c'è la festa E lui E non c'è la festa Ma il mio papà mi dice che per me stanno insieme i soldi per fare la festa. Spero che tutti vengono a me. Vabbè, un po', eh? Come si comporta? Vabbè, lo sai che costa un po'. Però mi piace la festa con gli altri. Sì, sì. All'hort. Ma come è che il barbo avrà andato all'hort? All'hort? Ma ci sono i genellini. Ma sì, lì sì è qualcosa. Avrà visto che va all'hort. Porni, che l'hai sbagliata giù. Ma... E se ne vengono ancora un po' di cera, poi non vengono. Non mi vengono se la fai anche... Facoltate. So... A leggere. Eh, a leggere. Eh. Se ne vengono ancora un po' di cera, ben avril. Ah sì? Certo che la barba aveva macchie, mai che non dà un pochettino con noi. Eh già, e qui lo so qui la penna viola. Ah, e qui non è qua? No? No. Allora io non hai le funne. Le funne le dà un bacca l'acqua, allora fai con il vino. Ecco, lui ti trova, ti trovi l'uomo. Vieni, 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 vieni. Ma, barba, e se spandate a sentire con sei come un'altra sera qui? Lo sai che con le funne si parlano in tante queste cose. Però, c'è qualcosa con noi, così non manco con noi qualcosa da cercare. Chi l'ha fatto? L'ha avvisato? Chi l'ha avvisato? Ioquote EVERYONE. Questo è il dio... E qui non ho visto. Forse potete oltre tutto un pochettino? E SVO! Sối io.... Adesso tibarsco! Ma in capo qua è festa? Ho visto che stiamo facendo queste cose. E come lì? umesco었습니다n'dche Allora, l'albero della vita... Ti chiedo che mi scappa il cappellino. A Cimù, noi lo portiamo in processione, e lo facciamo bene. Perché tutti questi nastri hanno le famiglie Cimù. Ogni nastro ha una famiglia che le dà. Poi, quando hanno suicidio, le mamme si hanno sfruttato le arancine, hanno dato il nastro da buttare sulla punta. Poi, i figli, quando hanno tirato il numero, che poi hanno dovuto andare, hanno anche avuto una cucarda. Ma qualche lunedì alla festa, li rendono tutti a tutti, eh? Perché se no, l'anno che viene, e le dà un po' di più. E noi? E' una cucina per la macchina, e' una lampa che si tratta. La lampa che rende. Ah sì? Ah, sì! E' un po' di più! E' un po' di più! Non si ricorda niente. No, no, no. Allora, lo faccio, ma perdere! È un po' di più! E un po' di più! E un po' di più! Grazie.